Mi sei simpatico, ma ti farò fuori lo stesso. È così che deve andare. Lui da solo contro tutti noi. Possiamo batterlo. Indietro, gente! Sei un'esperta scassinatrice! Avete trovato il mio giocattolino! Ma non crediate che sia facile attivarlo? La forza, la sfonda, la giro! Solo un idiota! Poteva mettere qualcosa lì! Controllo! È stato fin troppo facile! Aspettate a cantar vittoria! Allora! Allora! Come on! Grazie a tutti Tutti pronti, ragazzi? Diamoci la gambe! Come avete fatto? Davvero inaccettabile! Nessun problema Grazie per l'aiuto Ti avviso, scrivo meglio di come disegno E' quasi divertente! Porta sulle porte Mi ucciderò con il mio prossimo giocattolo Non mi sento troppo bene È bloccata Per l'infezione si risponde? Per l'infezione si risponde? Riuscirò a scobarvi Non avrete scampo Già Proprio come pensavo Deve essere sempre più utile Spacco! Spacco! Ora ho tutto quello che mi serve Che bribe! Credevo di uscirne vivo Mi hai salvato Andiamo a muoversi Un attimo Forza, venite Un attimo Nada Non irritate una morte lenta È finita Rassegnatevi Adesso mi sento carico Ok, chissà cosa verrà fuori Ok, chissà Facciamo progressi Per il mio cliente siete davvero troppi Ma non preoccupatevi Rimedio subito Ho ancora tempo per uccidervi Ok, chissà Ok, chissà Mi metto un attimo in panni più comodi, ok? È tutto così elettrizzante, no? Non conosce dolore, solo morte e distruzione A me non fa tutta questa cosa Il cliente vuole vendervi soffrire Ma non importa Mi state divertendo No, non mi abri Ora basta, cavie È finita Non sono un greco, ma ci proverò Non sono un greco, ma ci proverò Non sono un greco, ma ci proverò Tutto pronto Mi hanno infettato Non sono un greco, ma ci proverò Un atto che sarà punito Un atto che sarà punito Non sono un greco, ma ci proverò Curo le ferite Forza con qualcuno, uomersi Con l'aiuto di tutti ce l'abbiamo fatta Torniamo a casa Da, correte pure Non vorrete che vi prenda fuori da qui Non vorrete che vi prenda fuori da qui Non vorrete che vi prende fuori da qui Grazie a tutti Grazie a tutti. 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 Sarà un semplice gioco, ragazzi. Vieni qua a dirmelo in faccia. Ah, avete trovato il mio giocattolino. Ma non crediate che sia facile attivarlo? Grazie a tutti. E' stato fin troppo facile. Aspettate a cantare vittoria. Solo un idiota. Poteva, poteva mettere qualcosa lì. Mi sono risparmi. Mi sono riscaldato il suo... Ah, non vivrai così a lungo da usare... Ah, non vivrai così a lungo da usare quell'affare. Ma da dove è arrivare? Possiamo scappare. Come avete fatto? Davvero inaccettabile. Ma... Va bene così. Sì. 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 Dovrai cercarti un altro canale, stronzo. Molto. Nooo. Maledizione. È chiusa. Controllo. Prendete pure la tessera di sicurezza, ma non cantate vittoria. Sì. Basta osservarci. La miglior difesa è l'attacco. Per il mio cliente c'è un clima troppo... Lì stesso. Non crediate che resterò a guardare. Non ci ha guardato abbastanza. C'è una porta chiusa qui. Arrivo! Ehi, guarda qui. Di ciao alla telecamera. Il parassita del Nemesis, il vostro virus. Dei non morti. Viviamo in un mondo strano. Ha ha. Ma perfetto per gli affari. Ehi. Noi. Noi. Alla telecamera. Un bel Forse dovrei dirvi che siete un bel gruppo Ma lo sapete che non si dicono le fuggie Che posto orrendo Pollo Ho ancora tempo per uccidermi Se è qui lo troverò Mi cambio i connotati Questa la butto giù Piccolo traguardo Ma purtroppo durerà poco E per la città del Nemesis il mondo virus di non morti Viviamo in un mondo strano Ma per prezzo Per gli affari Ora basta capire Vediamo No! Troppi sopravvissuti! Un attimo! Sto a chiara! Ha ha! Ora ho tutto qui! Fuori! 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 Grazie per la visione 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 Grazie a tutti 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 Andiamo Andiamo Grazie a tutti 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 Sto Non osate Grazie a tutti Grazie a tutti Vediamo Grazie a tutti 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 Non posso Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Controro Ehi Ancora Grazie a tutti Deo Grazie a tutti Non serve Se William Non è è il momento di Perfugino Grazie a tutti Il vostro Disattivo Così Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Prima e Arriba Grazie a tutti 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 Grazie a tutti